Quindi buonasera, benvenuti a questa serata di Art Poesia, che è la combinazione di queste due arti, come vedete, poesia e arpa. E buon divertimento e grazie di essere qua. Nell'amaro del bicchiere, un amaro notturno come le risa, fino all'ultima voce a ricordarci di quel sibilare che senza neppure il tocco ci portava ovunque. Chiedemmo allora del vento l'orientamento, la giustizia, la costanza. In cambio, sotto un maestrale, la promessa assonante, in quelle traversate di alterna divinità, condurrò di te il ricordo per mandarlo dove sai, inebriarti appena prima che il racconto sia finito, raffreddarmi sulla coperta. Se non so tremare del tuo sogno, sognerò di tremare per lui, scriverlo sull'acqua fino a portarlo dove mi porta, di farti credere che nel bel mezzo di ogni mare si può ballare e ballare. Ti abbiamo sopportata al di là di ogni umano dire, con una sentenza che vorremmo dire saggia, prima di cui quel pomeriggio un caffè a Lipari ti guardavo per scorgerti con quell'orizzonte sulle tue spalle, dipinto come in un quadro d'autore perfetto, ma ricordando ricordo che nel nostro letto di allora è rimasto un po' del sale del mio malanno, le lenzuola immobili, le finestre spalancate a far uscire tutto il conosciuto, e poi la stagione è finita con l'uscio cigolante al vento, le foglie che si alzano e polvere, il soffio triste di significati, il custode a decretare di non poter più avere altri inquilini dopo noi. E questa che diamine, solamente una casa di vacanze.
Sotto il pelo dell'onda, le nostre orme diventate attrazione, i battibecchi un sussurrio melodioso, la stanchezza di tanto respirarti dentro, fino a sentire i polmoni e la carne. Non poter scappare dall'isola e dunque sceglierla e farne disagio, che fosse meraviglia o quell'arsura per noi soltanto un'isola. Oggi siamo diventati come le cartoline di quel posto, la punta della punta di diamante, viaggiatori grati con le nostre bussole mendaci. Lascio i miei pori alle tue essenze mediterranee, mi inondi fin nell'anima per stordirmi e riprendermi un attimo prima del pianto. Se ti amo perché tu sei per me come il mare, tropicale, africano, esotico, nordico. Se lasci un istante tutto di te, so ritrovarti, riconoscendo su quale delle mie spiagge ritornerai. Ti servirà quella tua pazienza più caratteristica, come quel sussurrare armonico e continuo per una pelle tanto assetata. A questo mio mare perdono le tempeste e le assenze. So che in ogni parte del mondo esisti, aspettando ogni onda il mio corpo. Sanno di tempesta
mai di porto. La gradazione di quella mare è nel colore del suo corpo, dove chi va ad approdare non vorrebbe pronunciare salvo facendole torto. Ragazza, conosci il mare come una sirena maestosa, c'è un'insenatura in quella flore, la notte dentro, tua anima tumultuosa, il tuo amante risorto. Abituati a della musica lo spartito, artisti del capolavoro lo sforzo, spettatori tutti del successo, il recensito. Degli amanti non si offende della mancanza di parole, perché essi hanno di ogni posto un fiore e di ogni emozione un nome. Quando scoperte le spalle, le caviglie, si schierano i baritoni, i soprani al primo accordo, fino allo sfinimento dei corpi, sono musiche finite. Gli amanti, giovani arbusti a più radici, la prima di queste l'ardore e l'ultima che non dicono l'amore. Nel momento dell'irriverenza perfetta, di quell'attesa mancata, impallidisce un po' ogni volta l'ortodossia che non scalda. Quel fiore che mi hai regalato è splendido nella
sua stanchezza non è noia, ma passione. Di pesantezza, di un podere pieno, conservi striglie sulla pelle, come un tempo pannocchie rivestite per farne bambole, e cadevano in pezzi le muraglie tutti intorno, di un intonaco già così povero da non potersi afferrare o scrivere. Che scrivere non lo sapevi fare, ti piace ricordarti senza mezzi, poca coscienza e forza di donna, lì dove l'acciottolato si disordinava a tutti i passi di voi tanti, a non lasciare mai senso di racconto, solo una piccola storia di caos insaziabile e peccati su quel lato del cortile sotto il porticato. Vestita sempre uguale, una bambina che tardi impara il gioco e lì ne muore. Nessun altro spazio nella fantasia. La casa in campagna l'abbiamo avuta quasi a non credersi, oggi è un confine lieve, una fetta di sole sul collo, eppure la sorgente purissima, profondissima, parte, riparte, torna e si scorna. Lì tutta quanta. Immaginarsi oggi su queste colline irrigate di un colore fresco, se le vene implodono che si perdono dentro e non le sento più fino a trovarle disegnate sui lembi della distesa di quando stavamo lì tutti raggruppati di baci e sogni, stropicciandoci gli occhi con le idee, sdraiandoci più del consentito, con arti scricchiolati e piedi nudi come in vendemmia. Il tuo profilo, sommato a quel profilo di collina, il tuo po' di pallore dolce, stemperato sui cromatismi d'autunno, il sale di quella lingua ad aggiustarmi la ferita, mi lasciano ora come fosse in quell'epoca sconfitta la parola. Dai Fede, di qualcosa tu. Io e Valentina ci siamo incontrate durante una rassegna e
abbiamo deciso di provare a mettere insieme. Ci siamo rassegnate. Le nostre, esatto. Siamo tutte rassegnate. Le nostre due arti, no? La mia musica e la sua poesia. E nel chiederci come fare, abbiamo deciso di non utilizzare dei brani conosciuti, ma cercare di creare proprio dei paesaggi sonori, quindi musica che in qualche maniera crei l'ambiente giusto per ogni poesia. Questo è il tentativo. Un racconto, abbiamo un fatto, racconto. Vuole essere un racconto con la colonna sonora appropriata. Ecco. Esatto, bravi. Beh, meglio così non potrei... Sintesi. dico solo così per l'informazione che le poesie sono tratte dal mio libro, che per una strana casualità è anche disponibile lì, se poi dovesse servire. Lo dico perché poi succede che a volte vado a casa e la gente mi scrive ma io vorrei il tuo libro, e dico ma comunque ce l'avevo dietro, però lì... se volete, e se no, e poi comunque a parte il libro ci sono già una serie di inediti che stiamo presentando, grazie a Fede anche, e che saranno poi nel prossimo libro a cui sto lavorando. Allora, facciamo ancora questo? E poi andiamo. No. Poi? E poi voglio un altro bicchiere d'acqua. Così. Dai. E sentite, non so. Grazie, no. Andiamo? Sì. Se un amore in certi istanti in cui la malinconia sussulta per mescolarsi al resto delle mie sensazioni più assidue che non posso sopire. Solo mi basterebbe quel tuo abbraccio, dove esiste il calco perfetto del mio corpo, dove ognuna delle tue dita già conosce l'ardire dello strumento. Le nostre anime affezionate suonano una musica sublime, sconosciuta al mondo. In quel mondo abbiamo scelto di non abitare da innamorati, ma da combattenti, centellinando la sofferenza nel sacrificio, rinunciando attimo per attimo a tanto di noi. Che colpa questa di far sfigurare il bello di fronte al nostro amore, di fermare un secondo quel respiro della terra per un nostro respiro imperfetto. Sincronia. Non temere questa distanza crudele che abbiamo scelto. Noi siamo amore per tutti gli istanti del sempre. Dell'amore il colore. I tuoi occhi colmi di un certo azzurro cielo e la tua pelle dell'ambra del sole, e non dico per via dei colori, ma per l'incanto dell'uno e il sapore dell'altro. Il calore che emani è come quella pietra incastonata che fa bella la montagna senza che la montagna sappia di averla. Sotto la tortura che mi dà la tua assenza potrei confessare che gli occhi e la pelle sono la parte che ricordo, ma scegliendo nel tutto potrei dirti dei tuoi capelli di onde di mare, del tuo petto come porto sicuro. E allora quelle braccia che potrei raccontare ai miei avi, ora che ho assaggiato la strada vorrei vivere individuandola ogni passo attraverso il tuo profumo,
E allora preferisco morire senza illusioni, ma non accontentarmi. Sono pronta. Ti amerò per mai. Quando tu mi dicevi ti amerò per sempre, io che ti amavo e nient'altro, non ho mai capito se fosse anatema o augurio. Ti toccherà di perdonarmi a ritroso, cerebrale amata che preferisco, ti amerò per mai. Mai lasciare troppo spazio tra parole sospese di tempo e sottintesi, mai rinunciare a quel ricordo di te completo, con tutto il contorno della gioia, disegnato sull'estremità del mio corpo, e mai, mai più presumere di sopravvivere a tutto questo, parando ogni mano contro il destino e la sua fantasia. Mai più ferirti come ti ferisco ora, smettendo di cercarti da dentro gli occhi. Ricordo ero fra di loro
apprendista e stregone, come unico gioco i nostri cuori. Larghi versi, larghe arpeggiate, però è stato un piacere. Adesso però, prima, ancora non siamo proprio ancora alla fine, ma quasi, no. vi leggerò ancora un inedito. La poesia Pezzoni, due hit, come si direbbe. Aspetta. Questa poesia, no, racconto una cosa di questa poesia. Racconta. Come nasce? Questa poesia nasce... così su richiesta, perché la racconto perché è una vicenda molto carina. Due amici cari che si sono sposati mi hanno chiesto di partecipare alle loro nozze come dono, mi hanno chiesto una poesia pensata per loro, per l'occasione, insomma, che quindi sono ispirata a loro due e ho scritto questa poesia. Non saperti. Nell'equazione di bellezza che tu sei, riconosco gli attendi del tuo riuscirmi con tutta la facilità del mondo a stupire ogni istante, come non fosse già certezza matematica quel cuore in me. Tirarti per le cime dei numeri che decretano il tuo corpo, non saperti mai risolvere se non in cifre, in rime. Avere quel sentore sulle dita che sfogliano il mistero senza capire quali frugarono per prime, se le mie o le tue non importa. Ormai come il mio non saperti è diventato da paura sponda di salvezza al brivido dei giorni. È la meraviglia che ci trattiene in piedi, spiriti nella bufera, gemelli come rami intessuti un tempo nella terra, prolungati in quello che abbiamo nominato miracolo, sfuggendo al consueto, sfidando il semplice, amandoti prima che tu fossi. Per saperci ora indovinare di tutte le volte la vera. Thank you.
occhi, guardandoti soltanto con occhi, direi di non conoscerti, mio amato dono. Non ci trovammo battendo sentieri conosciuti, ma laddove il monte inerpica e la rosa si spoglia dei risaputi colori. La scala cromatica si fa pallida al confronto col tuo volto, la pelle che hai sfiora la mia da tempo inesperta, sovvertendo le leggi della chimica. In quel braciere di ventre mi accendi, in cambio ti distillo come essenza del mondo, ridisegno le slabbrate linee del vivere, perché l'amore è sempre un altrove, come una verità superiore che si sa ma non si incontra mai. Giusto nel mio petto, ti adagi nel polmone e nella aorta, tu scorta che mancava di patria e giustizia. Oggi mi hai ridato quegli occhi e la mappa, i passi, il petto, il respiro, tutto, e non perché fossi solo come un umano che ha già nominato il mondo. Mi hai riconosciuto fiore tra piante spente, dove mi hai assetato prima di darmi acqua, facendomi ricordare la sete. Se vogliamo amarci, mio dono, esageriamo le misure strette dell'universo, perché se ti guardo soltanto con occhi, non riesco a collocarti in un orizzonte o in un vocabolario di parole. Ti permetto di andare su strade sapendo che nessuno ti riconoscerà come ti riconosco, traboccante di me e di quell'amore che credevo per altri. Sigillo di cera, sei una candela di luce attesa per essere da me tuo fuoco perenne, ogni giorno accesa. Grazie mille per essere venuti. Speriamo. Sì, grazie mille, se vi è piaciuto. Noi abbiamo delle nostre pagine, Federica e Valentina, su Facebook. Io ho la pagina del libro Diverse Morti, dove aggiorniamo gli eventi, quindi ne faremo altre. Perciò se vi fa piacere, vi aspettiamo. Grazie mille a grazie. Tutti. Grazie. Grazie. No, ne abbiamo tante. Noi ne leggeremo anche 2 ore e mezza di fila, però poi capiamo. Dopodiché, cioè, esattamente quello che facciamo in prova lo possiamo fare anche qua. Apriamo un libro e, voilà. E io suono, improvviso. È quello che faccio di solito. Ne facciamo una su cui abbiamo già lavorato io e Fede, quindi ve la proponiamo se vi fa piacere. Allora, adesso mi dai un minuto. Come una impressione d'estate, ti tengo a me ogni parte dell'anno, tanto che fra noi esistono sentimenti quali rancore e ribalsa. Arcadia, vieni ferita per ognuno dei morsi che ti hanno fatto bella e forte, un monumento alla mia stanchezza di ritrovare accostamenti.
per poi riposare sui ceppi punte d'autunno. Quel tuo tanto territorio, esteso ben oltre la campagna nei passi, diluito in andamenti genealogici, tutte fronde di quel solo albero. Lì sono stata arrampicata, frugando in alto la frontiera del bene e del male, semplice svestita come frutto mortale. Ridiscesa ad ogni crepuscolo familiare, con amaranto il mio viaggio nel cuore. Stilla delle vene mescolate ad arte nel pulviscolo. Quale vuoi fare? Che io devo sistemare il marchingegno. Facciamo Quale? No, facciamo certi mari. Vabbè, perché forse la rassegna non l'ha sentita. Non l'hai sentita tu, Annalisa? No. Ti va di risentire sì, i certi mari? Sì. Tanto, questo è uno, tra l'altro, dei miei canovacci preferiti. Nel senso, è uno dei canovacci sonori, sono dei giri di accordi, ok? Che vanno d'accordo tra di loro, su cui improvviso, cioè in realtà non viene mai uguale. Se voi ci venite a sentire tre volte consecutive, sentirete sempre una roba diversa, perché non riesco a farlo uguale, non ce la faccio. E Vale si adegua. No, ma questo è bello, ma anche la mia lettura ogni volta cambia, quindi in realtà è bello perché sono due creature viventi, quindi pulsano. In certi mari. Se ti immagino, sei per me un'onda del mare, perché possiedi il sale e l'impeto silenzioso, un mondo sotterraneo che non ti vedo ma indovino per la forza con cui arrivi sul mio corpo. L'immagine che ho di me invece è di una donna distesa che rinvigorisce le membra ad ogni arrivare sulla battigia. Per la restante stagione dissimula quel genio di vivere fotografando gli istanti dell'universo. Ora nient'altro che paradigma di presenza, lascio i miei pori alle tue essenze mediterranee, mi inondi fin nell'anima per stordirmi e riprendermi un attimo prima del pianto. Se ti amo è perché tu sei per me come il mare, tropicale, africano, esotico, nordico, che non soltanto vedo ma indovino, se lasci un istante tutto di te so dove ritrovarti. Conoscendo su quale delle mie spiagge ritornerai, ti servirà quella tua pazienza più caratteristica, come quel sussurrare armonico e continuo per una pelle tanto assetata. A questo mio mare perdono le tempeste e le assenze, so che in ogni parte del mondo esisti, aspettando ogni onda, il mio corpo.
musicale che ci ospita col Polski Kot. Il mio vicino posto di casa. Bello qui, è sempre bello ritornare, quindi ritornare. Per me è bellissimo attraverso la strada. Ma non dirlo, perché tutti i fans vengono cercanti, Fede, non dirlo ovviamente. E poi tra tutti i fans che... Fotografi, baci. Fotografi, guarda, abbiamo visto. Fammi un cambio ancora. Grazie di cuore. Grazie a voi. Lasciamo la canzone. Si fanno fare una canzone apposta da... Sei un amore. Aspetta che... Con questo faccio dirgli questa posina non è mia ma l'ho rubata, lo dici tu? La c'ha il pomeriggio. Ah sì? Ah, no scherzo, no scherzo, devo solo capire, aspetta. È imbarazzata, l'hai capito o no? Aspetta, silenzio. No, è l'imbarazzo, sai l'imbarazzo bello di una cosa, non mi era mai successo? Vabbè, è imbarazzata. No, è ridolo, insomma. Aspetta. Prova, è un po' strano ma a me piacciono queste cose. Aspetta, si sente però, aspetta. Prova, no, non si sente. Alex, scusami, posso chiederti una cosa? Anche due. Ma il mixer qua, lo devo inserire. Perché l'avevi saccato? Sì. Aspetta, che arrivo. Staccato solo il filo, però c'è tutto. Questo è molto grave. Vero? Sei libero di iniziative, ma ho anche dipinto la parete. Questo non te l'ho detto, ma vedi che tutto c'è. Del sempre.